Buongiorno di Antonia Pozzi, Maledizione Non presso chiari fiumi, ma in riva a tristi fossati sostammo, dove immerger le mani era smarirle nella motta pollulante del fondo. Ed il verde degli olmi era lucente nella calura. Erano freschi i fiori di prato, ed altri fiori si ludeva strenuo il cuore. Ma che l'acqua fangosa traversava la via, quell'odore corrotto soffocava l'alito della nostra tenerezza dolente. Ne potevamo noi sventare quella maledizione della terra, ne potevamo soffocare quella voce arcana, piangente. Siete perduti.